buongiorno ragazzi iniziamo da oggi a vedere alcuni brani facili da suonare insieme con la chitarra e vi allegherò anche lo spartito così potrete trovare tutte le indicazioni potete anche scaricarlo qui sotto al link il primo brano che vediamo quest'oggi si chiama due due ed è un brano facilissimo che si svolge nell'arco di un'ottava dal do basso al do alto cioè dalla quinta corda fino al massimo della seconda questo è lo spartito del brano e come potete vedere abbiamo un sistema formato da più righi musicali voi dovete tenere presente soltanto il primo di ogni gruppo cioè nella prima parte c'è scritto flauto chitarra del primo rigo e poi quello successivo dove continua anche con il testo per comodità ve lo taglio e ve lo farò vedere soltanto estratto ecco soltanto il rigo che a noi interessa leggiamo insieme le note sol la sol mi sol lalla sol mi mi doddo doddo si si la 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 sol sol fa sol la fa mi mi re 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 sol sol fa sol la fa mi mi re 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 do vi ricordo che le note queste qui le prime per esempio sono le semi minime e valgono uno più avanti troveremo i gruppetti di chrome che insieme fanno uno quindi l'una vale metà ricordiamoci attentamente di di dover solfeggiare le note dover prima di suonarle di imparare a leggere la melodia insieme una volta imparata poi possiamo trasferirci allo strumento ve lo suono una volta chiamando le note e come al solito vi consiglio di fare anche voi la stessa cosa cioè iniziate a chiamare le note le prime volte che suonate il pezzo quando diventate sicuri lo fate senza chiamarle note sol la sol mi sol la la sol mi mi do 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 si si la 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 sol sol fa sol la fa mi mi re re sol sol fa sol la fa mi mi re re do adesso possiamo provare a suonarlo senza chiamare le note bene ragazzi buon lavoro e mi raccomando esercitatevi ci vediamo presto con un altro video per un'altra nuova canzone